Irlanda, periferia est di Dublino. All'1:50 della notte, tra il 12 e il 13 gennaio 2014, il 999 riceve una telefonata di emergenza. A chiamare è un uomo che chiede l'intervento degli agenti. Dice di aver appena ucciso il suo coinquilino. Quando arriveranno sul posto, sarà proprio lui ad aprire la porta. L'uomo si presenta tranquillo e pacifico, è ricoperto di sangue dalla testa ai piedi. Si consegnerà immediatamente, confermando di aver commesso il crimine. La vittima giace sul pavimento e in uno stato raccapricciante che non verrà mai divulgato completamente. Sopra ad un tavolo c'è una scacchiera e poco distante un coltello con la lama spezzata. Benvenuti passeggeri del web, io sono Mile e questo è Mile True Crime, il mio contributo per ricordare le vittime di violenza e imparare dalle loro esperienze, per riconoscere eventuali segnali. Prima di iniziare voglio solo avvisare chi è particolarmente sensibile che questo caso ha dei risvolti davvero macabri e qualche particolare di quello che sto per raccontare potrebbe risultare un po' troppo pesante. Valutate se continuare o fermarvi qui. Per il caso di oggi ci troviamo nell'incantevole Irlanda, più precisamente nella periferia est di Dublino, nel quartiere residenziale di Castleknock. Castleknock è un luogo bellissimo dove vivere. Vanta la presenza di Phoenix Park, che con i suoi 700 ettari di superficie è il più grande parco urbano d'Europa e quasi il doppio di Central Park a New York. Un polmone verde con 14 km di sentieri, popolato da oltre 600 daini in libertà. In più all'interno si trova anche lo zoo più datato d'Europa, creato nel 1830. Come il resto dell'Irlanda, Castleknock è anche ricca di storia, chiese e monasteri. E so che forse non vi interessa, ma visitare l'Irlanda è il mio più grande sogno. Però verso sud, Cork, quella parte lì. Ok, scusate, tornando a noi. È in questo contesto che nasce Tom O'Gorman nel 1974, la vittima di questa storia assurda. Tom è il primogenito di 3 fratelli, Paul e Catherine. La mamma era una casalinga, mentre il papà un veterinario molto apprezzato. La famiglia è attiva presso la vicina parrocchia cattolica dove ogni domenica è solita recarsi per la consueta messa di padre Stephen Kelly. Tom cresce senza problemi, nell'agiatezza economica, in famiglia vige il rispetto e l'amore reciproco. Sviluppa così un carattere dolce e generoso, socievole, divertente ed entusiasta della vita, appassionato della sua fede e profondamente empatico, sempre disponibile alle attività parrocchiali volte ad aiutare il prossimo. Viene descritto da Paul, suo fratello, come immancabilmente leale. Tom è anche un appassionato di rugby e non perde una partita. Si laurea all'Università College di Dublino e per il futuro progetta di andare in America per il dottorato in ricerca. Trova impiego presso un'organizzazione che promuove la religione nella società, lo Iona Institute. Entra anche a far parte del movimento pro-life I Focolari e cito da Wikipedia. Il movimento dei Focolari, ufficialmente opera di Maria, è un movimento internazionale di rinnovamento spirituale e sociale che mira a contribuire all'unità della famiglia umana, secondo il mandato evangelico che tutti siano uno. Insomma, Tom è estremamente votato al prossimo. Purtroppo, quando Tom è solo un ragazzo, viene a mancare il papà e poco dopo i 2 fratelli lasceranno il nido e si sposeranno. Nella bella casa di famiglia resteranno solo lui e la mamma, suggellando così un rapporto unico e simbiotico. Ma quando anche lei si spegnerà intorno al 2010, per Tom inizierà un periodo di sconforto. Ha tanti amici e una famiglia unita e non lo lasciano solo, pur avendo tantissimi impegni. Nel frattempo i fratelli hanno anche avuto dei figli che tra l'altro Tom adora e questo contribuisce a tirargli sul morale. Ma alla fine prende una decisione, un po' per non sentire la solitudine che è presente nella grande casa, un po' perché le spese iniziano ad essere gravose sulle sue finanze e visto che ha conosciuto una persona, membro dei Focolari,
che sta cercando una casa in cui trasferirsi, pensa di proporgli la sua, avendo degli spazi idonei anche a non infrangere la privacy di ognuno. Ne parla con i fratelli, del resto quella è la casa di famiglia e insomma gli spiega che si tratta di un ragazzo italiano di nome Saverio Bellante che da 3 anni vive a Dublino. È un tipo a posto, con un ottimo impiego presso l'azienda farmaceutica Allergan, sempre nella capitale come assistente alla clientela. Leggendo perplessità negli sguardi dei fratelli, racconta che conosce Saverio da ancor prima del trasferimento, quando viveva in Italia. Erano amici su Facebook da molto tempo e proprio tramite la piattaforma avevano avuto modo di fare lunghi discorsi a sfondo religioso, in cui avevano trovato svariate affinità, consolidando così un'amicizia virtuale che si era poi materializzata diversi anni dopo per una fortuita coincidenza, essendosi ritrovati entrambi parte dell'organizzazione appunto dei focolari. Ma chi è Saverio Bellante? Saverio nasce nella zona sud di Palermo, La Guadagna, il 17 luglio 1979. È il secondo di 3 figli. La mamma è sempre stata una casalinga e del papà si sa soltanto che al momento dei fatti è in pensione. Il fratello Francesco Paolo, il maggiore, è un agente di polizia municipale di Palermo e della sorella minore non sappiamo il nome, ma che Saverio ha con lei un forte legame. Saverio ha studiato all'ITC Francesco Ferrara per poi laurearsi presso l'Università degli Studi sempre di Palermo. Dopodiché ha preso un master in etica degli affari del consumo e della responsabilità sociale al campus di Arezzo dell'Università di Siena. Saverio è sempre stato uno studente brillante e promettente. Vincenzo, un amico d'infanzia, lo descrive come un ragazzo sempre con la testa sulle spalle, quello che nella comitiva è il più sano. Mai una lite, mai qualcosa fuori dall'ordinario, e che per arrivare ad ottenere quell'impiego si è sacrificato tanto per lo studio. Come detto, Saverio si è poi trasferito a Dublino nel 2011, facendo di essa la sua città di adozione e visto che l'impiego alla casa farmaceutica era a tempo indeterminato, aveva ottenuto la cittadinanza, ma non aveva mai dimenticato la sua bella Sicilia, né familiari e amici, che sentiva costantemente collegandosi ai social e ricordando con malinconia le partite di calcetto e i piatti tipici locali. Nell'ultimo periodo aveva anche aperto un blog in cui riportava le proprie riflessioni sull'impegno civile e politico. Aveva scritto: Vivere all'estero e specialmente in una capitale europea dà possibilità di osservare in prima persona come e in cosa funzionano gli altri paesi, oltre che la possibilità di riconoscere persone di religione, cultura e tradizione diverse dalle proprie. E questo è il motivo per cui sono andato via da Palermo, che amo immensamente. Saverio è anche un cattolico praticante, quindi come vi dicevo prima si inserisce facilmente nella comunità tramite i focolari. Lega e fa amicizia con diverse persone dell'organizzazione, tra cui Tom. Insomma, sembra andare tutto bene per Saverio, ha un ottimo lavoro, ha realizzato il suo obiettivo di osservare da vicino altre culture, il suo bagaglio si è senz'altro arricchito e ha anche stretto parecchie amicizie. Decide però di voler cambiare casa e sparge la voce nei luoghi che è solito frequentare. A questo punto è Tom che gli propone la soluzione appena appresa la richiesta di Saverio. I due ne parlano e decidono che è perfetto. Prendono dunque accordi per il trasferimento che avverrà a novembre 2012. A dicembre, nel periodo natalizio, la famiglia di Tom decide di riunirsi e visto che Saverio sarebbe rimasto da solo, decidono di coinvolgerlo nei festeggiamenti. Quel giorno, racconterà successivamente Catherine, la sorella di Tom, aveva avuto dei forti dubbi sul carattere di Saverio. Aveva infatti assistito ad un diverbio molto acceso fra i due. L'argomento era su Cuba e Che Guevara e lei aveva colto nei suoi occhi qualcosa che descrive come frustrazione esagerata. Era rimasta turbata da questo fatto e successivamente ne aveva parlato con Tom, che aveva cercato di tranquillizzarla. Tom, per sdrammatizzare, le aveva raccontato un aneddoto su Saverio, per farla ridere. Le aveva raccontato che avevano preso l'abitudine di fare delle partite a scacchi prima di andare a dormire, per rilassarsi, ma che erano completamente inutili in quanto Saverio era un pessimo giocatore ed era solito perdere. Così era riuscito a strappare un sorriso a Catherine e non ci avevano più pensato.
Del resto lei aveva notato che da quando era mancata la loro mamma, l'umore di Tom era notevolmente migliorato con la presenza di Saverio. Poi le feste erano finite e tutti erano tornati alla solita frenetica routine. Siamo alla fatidica data, quella che ha messo fine alla vita del povero Tom. È un sabato sera, 11 gennaio. I due coinquilini non hanno alcun programma per la serata, decidono dunque di passarla insieme. Fare due chiacchiere, cosa che facevano sempre molto volentieri, cenare e magari fare una partita a scacchi. E purtroppo non è dato sapere cosa sia successo esattamente, perché uno di loro non lo può più raccontare e l'altro, Saverio, da qui in poi, lui, si è semplicemente rotto. Il suo cervello, come una grande falla, ha smesso di funzionare nel modo corretto. Ad un certo punto, durante la partita, Saverio ha afferrato un coltello, pugnalando Tom ripetutamente, ferendolo al volto e al petto. Tom ha cercato di difendersi, ma Saverio lo ha successivamente colpito alla testa con un manubrio, che ha messo subito fine alla lotta. L'uomo ha così perso i sensi e Saverio ha continuato a pugnalarlo al volto e al collo, recidendo definitivamente le arterie. Questo emergerà dall'esame autoptico del professor Cassidy, come anche la rimozione parziale di un polmone che si sospettava avesse mangiato. Nelle ore successive Saverio ha compiuto degli atti indicibili col povero corpo di Tom. Lo ha smembrato, ha buttato delle parti in un sacco per l'immondizia, ha estratto un polmone e questo è quello che è trapelato. Tanti particolari non sono stati resi pubblici, ma direi che questo rende l'idea. Così quella notte, all'1:50, quando la sua mente delirante ha raggiunto un flebile punto di lucidità, ha composto il numero delle emergenze e ha fatto la chiamata per consegnarsi. Gli agenti che arrivano sul posto trovano Saverio ricoperto di sangue che con calma dice loro di averlo appena ucciso, perché non ha rispettato le regole durante la partita di scacchi. Ma in seguito cambierà la versione mantenendo la sua colpevolezza come comune denominatore. Troveranno delle cesoie da giardino sotto al pianoforte, ricoperte di sangue. Vicino al cadavere un coltello con la lama spezzata. In cucina trovano un piatto con parte del fegato della vittima, ancora caldo. Pensate, agli agenti in seguito viene fornita assistenza psicologica per la scena crudele che avevano dovuto esaminare. Saverio viene immediatamente preso in custodia cautelare presso un ospedale psichiatrico, dove ad un primo dialogo con lo psichiatra forense Stephen Monks dichiarerà che Tom stesse cercando di porre fine alla sua libertà rendendolo schiavo, che era il male, il diavolo, mentre lui Dio, e quindi doveva sconfiggere il male, liberare il mondo da esso. Per questo motivo aveva dovuto mangiarne il cuore. Parentesi. Il cuore non lo ha mangiato perché era presente. Probabilmente si è confuso con una parte di polmone. Comunque Manx formulerà la diagnosi di schizofrenia paranoide. Durante le indagini salta fuori che Saverio era già stato in cura per la schizofrenia nel 2005, quando era stato ricoverato per ben 2 volte in Sicilia. A Dublino aveva poi continuato con le cure con farmaci antipsicotici fin dal 2011 e pensate, la terapia era stata ridotta per i 18 mesi precedenti fino alla completa sospensione il 9 gennaio, poco più di 48 ore prima dell'omicidio. Quando Saverio compare al tribunale di Dublino per una prima udienza, confessa ancora l'omicidio e dice al giudice che intende difendersi da solo. Viene incriminato per l'omicidio senza possibilità di cauzione e ricoverato nuovamente all'ospedale psichiatrico, dove il dottor Monks continuerà a tenere sotto controllo i suoi deliri e provvederà a somministrare la giusta terapia. Nel frattempo, da Palermo è arrivato anche Francesco Paolo, suo fratello, che dirà subito di aver temuto fosse successo qualcosa, visto che dal sabato Saverio risultava irreperibile al cellulare. Poi era stato contattato dalla polizia di Dublino e si era precipitato col primo volo disponibile. Durante l'inchiesta si scopre che dai referti dei ricoveri del 2005 era emerso un quadro di schizofrenia con delirio mistico. Ad un certo punto salta fuori un testimone membro dei Focolari, tale Brendan Gallagher. Testimonia che Saverio gli aveva lasciato un messaggio vocale alle 10:30 dell'11 gennaio,
Chiedeva di presentarsi nella loro casa perché a suo dire stava litigando con Tom e voleva un parere, una sorta di arbitraggio da parte di Brendan. Mariah Steen, la direttrice dello Iona Institute, aveva incontrato Tom vicino a Grafton Street poche ore prima della sua morte e lo aveva trovato sereno e ottimista come al solito. Quindi da questo avevano dedotto che Saverio aveva iniziato ad avere strani comportamenti già dal mattino del sabato, in completa solitudine, in quanto Tom era stato visto in giro senza mostrare segni di turbamento. Durante l'autopsia del povero Tom, pensate, era stato necessario un esame del DNA per certificare che si trattasse di lui, in quanto il volto, ma non solo, era stato reso irriconoscibile dalle ferite inferte. Successivamente viene consegnata la salma alla famiglia per il funerale, che avviene in data 24 gennaio 2014, tra lo sgomento e il dolore di familiari, amici e colleghi. Tra una cosa e l'altra passa un anno. Nel frattempo il dottor Mohan deposita la perizia con diagnosi di schizofrenia paranoide e dichiara: è stato solo tra la fine del 2014 e l'inizio del 2015 che l'uomo italiano ha iniziato a sviluppare una visione della serietà e della gravità delle sue azioni. Da allora ha continuamente espresso rimorso e in numerose occasioni ha espresso profondo rammarico per aver rovinato la vita di due famiglie. Il signor Bellante non crede più di essere stato costretto da forze esterne ad uccidere il signor O'Gorman e ora sa che è stato il risultato di una credenza delirante o falsa. Si rende conto che corre ancora il rischio di interpretare eccessivamente gli eventi e accetta di trarre beneficio dal trattamento e di aver bisogno di farmaci per il resto della sua vita. Al processo definitivo, che si è svolto nel luglio del 2015, con una giuria composta da 7 uomini e 5 donne, e tra l'altro Saverio Bellante si dichiara non colpevole e ovviamente rappresentato da un avvocato, vengono messe insieme tutte le prove, tutti gli eventi che si sono susseguiti, le cartelle cliniche, le perizie psichiatriche e alla fine il giudice Margaret Hengan emette la sentenza, non colpevole per infermità mentale. La sentenza prevede la detenzione dell'imputato presso il National Forensic Mental Health di Portaine a tempo indeterminato, con rivalutazione a cadenza semestrale. Nel 2019 la famiglia di Tom ha presentato un ricorso all'Alta Corte per condurre delle indagini sulle cure mediche e la diagnosi ricevute da Saverio nel 2005 e nel 2014. Secondo loro era stata sottovalutata la sua pericolosità. Ha chiesto e ottenuto le trascrizioni dell'intero processo per condurre un'indagine rafforzata sulla morte del fratello, perché secondo loro al processo non era stata condotta un'indagine adeguata. Ma il procedimento è stato successivamente interrotto. Così Catherine aveva dichiarato che Tom non era solo una vittima, ma era stata una vittima inutile. E ha concluso dicendo: come famiglia possiamo solo sperare che lo Stato irlandese faccia tutto ciò che è in suo potere per garantire che una simile tragedia non si ripeta mai più e che si assuma le responsabilità per le azioni future del signor Bellante. Posso capire la frustrazione di questa povera famiglia, insomma. Questo caso lascia davvero senza parole. Avrei voluto trovare molte più informazioni e sono sincera, anche curiosità. Per esempio, avrei voluto sapere se Francesco Paolo abbia tentato di riportare Saverio in Italia. E dico tentato perché effettivamente lui è un cittadino irlandese. Dettagli di questo tipo sarebbero stati comunque interessanti. Per quanto riguarda Tom, mi sembra chiaro che i familiari se la sono presa con le istituzioni, anche se secondo me risvolti di questo tipo non sono prevedibili da nessuno psicologo. Del resto Saverio è sempre stato in cura. Ecco, forse la sospensione della terapia è stata una decisione azzardata. Anche il dottor Mohan ha precisato che la sospensione della terapia non avrebbe potuto dare tali effetti dopo solo 24 ore. Comunque Saverio era stato seguito attentamente nel scalare le medicine gradualmente fino alla sospensione. Capisco che in questi casi, quando si perde un fratello o comunque un parente, l'istinto è quello di cercare colpe, responsabilità. È un modo per incanalare il dolore. In questo caso davvero, poveri fratelli della vittima, che sofferenza.
Tra l'altro resta il dubbio irrisolto, in quanto non sono state trovate prove che siano stati compiuti atti di cannibalismo. Le parole di Saverio erano state ritenute inattendibili, quando aveva dichiarato di aver mangiato il cuore di Tom. Ma in effetti, mancando parte di un polmone, era verosimile credere che l'atto fosse stato commesso. E poi, sul luogo del crimine, gli investigatori avevano trovato anche il piatto caldo col fegato. Davvero un caso incredibile. Da un lato Saverio Bellante, che comunque si stava curando da oltre 10 anni, una persona colta e intelligente, con un futuro brillante davanti a sé. Di fronte a queste malattie mentali io davvero resto scioccata, perché allora chiunque può diventare un potenziale assassino. E poi dall'altro lato c'è Tom, che appunto, chissà che stupore nel momento in cui è scattata la furia di quello che riteneva essere un suo amico. In un attimo, non ha neppure avuto il tempo di reazione per difendersi o scappare. Spero che abbiate trovato interessante questa storia, che vi abbia fatto riflettere. Se vi va, scrivete qui sotto nei commenti la vostra opinione e sempre se vi va, iscrivetevi al canale e lasciate un mi piace. Grazie. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao!